Ciao ragazzi, è bello il mare. E' bello il cielo, è bello il sole, beh, a parte me, ma è bello il mare, anche la spiaggia. Bisognerebbe dire a qualcuno di non buttare la plastica nel mare, sulle spiagge, nei mari, sulla spiaggia. Nemmeno i mozzicconi di sigaretta, buttarle sulla spiaggia, nei mari. Beh ragazzi, lo so che voi non lo fate, ma bisognerebbe dire a qualcuno di non farlo. I pesci poi mangiano la plastica e fumano i mozzicconi. Ma non inquiniamo, bisognerebbe dirlo a qualcuno. Ciao ragazzi. Lo so che voi siete bravi, ma bisognerebbe dirlo a qualcuno. Ciao ragazzi. Ciao ragazzi.